Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Come promesso siamo tornati in campo gara. Oggi puro allenamento, tanto divertimento e test della mia VRC, perché ragazzi mi devo preparare al meglio per le prossime gare, quindi ogni competizione è buona per allenarsi. Non vedo l'ora di scendere in pista, non siamo tantissimi, ci troviamo al Cross Village di Roma e che ve devo dire? Che adesso devo andare a scendere la mia VRC, andiamo sotto i box. Faccio! Allora, che si dice con sta VRC? Che c'è da lavorare, però va bene ragazzi, una bella macchina proprio. Ti piace? Te vedo, guarda come sei sereno, guarda. Guarda che finisce sta qualifica per provare. Guarda. Dai, che... Mo vediamo se le modifiche apportate rendono, perché le prime prove... Barra più morbida, abbiamo cambiato le molle. Ma perché? Perché ci troviamo in un tracciato abbastanza ostico per le condizioni, le buche che ha ragazzi, però è allenamento. A Roma purtroppo abbiamo poche piste, Facio, però ormai siamo levati il problema. Sempre in trasferta, andiamo con la VRC, andiamo. Si scende in pista su un circuito con un fondo veramente difficile, perché veramente sconnesso. Ogni volta su questa pista c'è sempre qualcosa che, porca miseria, dico devo intervenire sul mio modello, ma per fortuna che il feeling che sto provando con la mia VRC è veramente perfetto. Mi sento già la macchina in mano, anche se il setup che ho scelto di partenza non è adatto a tutte le parti di questo circuito. Dovremmo sicuramente intervenire. Per fortuna che qualsiasi intervento su questo modello è estremamente veloce, perché oggi non siamo tantissimi, siamo circa una quarantina e il tempo tra una manche e l'altra è veramente poco. Penso che nella seconda manche andremo a lavorare sugli ammortizzatori, perché il modello è veramente duro. Infatti ho utilizzato un olio 6,50 su tutti e quattro gli ammortizzatori, con pompanti da 5 fori per 1,2 all'anteriore e per 1,3 al posteriore, con le molle rosse. La macchina totalmente dura, la pista è sconnessa, capite bene che sono due cose che non cozzano. Ma oltre a questo sto cercando di concentrarmi per impararmi il più possibile la pista, visto che dall'ultima volta è cambiato il tracciato, e comunque oscillo tra la seconda e terza posizione, niente male. Concludiamo la qualifica con qualche errore di troppo, non voluto, ma come vi ho detto il fondo è veramente difficile e tante volte è facile sbagliare. In questa prima manche ho capito che devo lavorare un po' sul freno, perché il nuovo upgrade di casa VRC si sente, la frenata è aumentata di brutto, ma ci portiamo a casa comunque sia una bella terza posizione. E adesso andiamo a lavorare un po' sul modello e partiamo subito con la seconda qualifica. Una qualifica dove, con un piccolo intervento sugli ammortizzatori che riguarda il cambio dell'olio da 6,50 a 5,50 e l'utilizzo delle molle gialle, la mia VRC sta cambiando in meglio, mi ci sto trovando meglio. Infatti sto effettuando dei buoni giri, ma anche qui l'errore non manca. Ma la cosa che sento più di tutti è la tensione, ragazzi, perché quando non ti alleni e quant'altro, comunque sia, anche la tensione non gioca a vostro favore, vi fa deconcentrare. Questo è quello che sto sentendo più di tutti. Concludo anche questa qualifica in terza posizione, ma voglio fare un ultimo giro
libero dai pensieri, vedere in che tempo riesco a girare. Guardate con i vostri occhi, ragazzi, addirittura whippo sui salti. Tocco la testa libera, non ho la tensione della qualifica, devo stare al limite. Guardate, guardate, la macchina è un'altra cosa, guardatela sui salti. Stop anti-italiani, gara terminata. Ero un po'... Chiudo questo giro in 37,4. Un secondo più veloce rispetto a tutti i giri che ho effettuato in qualifica. Uno dei migliori giri, se non vado errato, di tutta la manche di qualifiche. Questo che cosa vuol dire? Che devo solo allenarmi, ragazzi, e con l'obiettivo che ho quest'anno io mi allenerò il più possibile. Vado a togliere questa tensione che mi limita e adesso ci prepariamo alla terza qualifica e qui abbiamo fatto dei bei cambiamenti. Sui differenziali sono sceso dal 7000 centrale al 5000, dal 3000 posteriore al 2000, perché in alcuni punti della pista, per quanto riguarda il differenziale centrale, avevo una macchina che appena toccavi il gas tendeva a scodare, quindi ho preferito alleggerire leggermente il differenziale centrale e posteriore tenendo un anteriore duro, perché questa macchina gira veramente tanto. Può essere definito anche un po' un eccesso lo sbalzo da 15,5,2, però devo fare delle prove. Ma comunque, messa la macchina a terra e va bene, ma va talmente bene. Vado a pensare all'ultimo giro che ho fatto della qualifica prima e che faccio? Una marea di errori, perché dico ma prima ho girato così e così. Calma. Serve la calma, non puoi dare tutto gas quando esci da una curva, bisogna essere calmi. Sto utilizzando le gomme di casa Jetco, le Sting, ho provato nelle due qualifiche precedenti le super soft, in quest'ultima ho voluto provare le ultra soft che non userò assolutamente per la gara perché troppo grip e la macchina punta. Su questa pista con tutte queste sconnessioni, queste creste non aiuta specialmente in curva, ma comunque chiudo anche questa qualifica al terzo posto. Quindi si partirà in finale con il numero 3. Sinceramente sono contento perché non mi sto confrontando con tantissimi piloti, i presenti comunque sia sono abitudinari di questo circuito, mentre io, come al mio solito, arrivo la domenica mattina fresco, io e il buon Federico ben colazionati, ci dirigiamo in pista, facciamo se ci riusciamo delle prove libere e poi ci buttiamo in gara. Così ci divertiamo. Comunque, prima della finale, ultimo ritocco, vado a indurire ulteriormente il differenziale anteriore perché voglio veramente capire se diminuendo comunque sia la chiusura di sterzo del modello e cercando di farla uscire il più possibile di anteriore, se ho un modello più facile che mi piace su queste piste, perché dovete sapere che la guida che a me mi piace è quella dell'on-road, quindi non molto spigolosa, ma comunque sia mi piacciono tutte curve raccordate, insomma so fisse mia, e la cosa buona è sempre avere un modello che risponde ai vostri comandi. Fatta questa piccola modifica, ricontrollato tutto sulla macchina, rifatte le altezze, rebound, tutto quanto, ci andiamo ad allineare e partiamo dalla casella numero 3. Ci siamo, 10 secondi al via, Federico va a riempire il serbatoio, guarda che lo riempie troppo, chiude e il motore si spegne perché si è affogato. Vabbè, tanto riparte al volo. Di corsa e box, la mettiamo in moto, ci fanno partire dai box, ecco il via, sono partiti, oddio c'è un po' di caos, via, partiamo, usciamo dai box che stiamo circa in settima posizione, guardate come sbagliano, Panè, vai tranquillo che ti bevi la cannuccia. Devo far scaldare un po' le gomme perché queste Jetco non partono subito a cannone, richiedono qualche giro prima di dare le loro massime performance, però mi sto trovando bene con il modello, sto
passeggiando. Gli errori non mancano, si è alzato il vento, la pista è difficile, sicuramente nel corso della gara si andrà a pulire, quindi coi tempi scenderemo pesantemente e in un attimo sono all'attacco della seconda posizione. Ho un passo nettamente più veloce, voglio fare una gara completa perché voglio sfruttare al meglio la mia VRC, voglio conoscerla, voglio tornarmi ad allenare, ma mi sono avvicinato, manca poco che lo supero, eccolo l'atterraggio interno. Oh, va dritta, che è successo? Cioè non mi dica che si è rotta. La prima volta che non riesco a finire una gara da quando ho iniziato a correre col fuoristrada. Ma che è successo? Ma che si è rotto? Ragazzi, non sterzano più le ruote. E volete sapere cos'è successo? Una cosa inverosimile. Andiamo in officina. Io più guardo quello che si è rotto e più dico che sfiga. E anche la VRC mi ha detto così, perché il componente che si è andato a rompere è una cosa che, cioè, non succede mai. A me non è mai successo. Purtroppo la sfiga, magari il difetto ci può stare. Per fortuna che mi è capitato prima delle prossime e importanti gare, perché vi annuncio ragazzi che saremo presenti al Reds GP a Gussago, che si svolgerà dal 13 al 15 ottobre. Trasfertona per DP Modellismo, vabbè, di quello ne parleremo in un prossimo video. Torniamo a noi, torniamo a questa gara. Che cosa si è rotto? Vediamo se ci indovinate. Facciamo una cosa, però mi raccomando, onesti, scrivetelo nei commenti. Io vi dico solo che non mi è mai capitato. La VRC mi ha detto Daniele, ti ha detto sfiga. Che cosa si è rotto? Facciamoglielo vedere. Guarda un po' il retrotreno. Si è rotto il retrotreno? No. Qua problema al motore? No. Il salvaservo ragazzi si è rotto in due, si è spaccato, non mi è mai capitato e non vi immaginate quello che ho detto quando ho visto il danno. Purtroppo succede, i difetti ci sono e meno male che stanno succedendo ora a queste gare amatoriali tranquille, però è sempre un dispiacere, specialmente quando potevamo portare a casa un buon risultato, ma soprattutto era un'occasione per testare e conoscere al meglio la VRC su un circuito dove giro veramente di rado, e questo, oltre a farmi conoscere di più la VRC, mi permette anche di migliorare le mie doti di guida, perché un fondo difficile, i salti farli veloce per essere veloce, poi macchina dritta, whip, era una buona occasione e di quello mi dispiace. Il modello per il resto è completamente integro, le gomme che avevo scelto di utilizzare erano le Sting Super Soft con cui avevo corso sia i 10 minuti di prove libere che le prime due qualifiche, molle gialle come vi ho detto. Per il resto non ho cambiato nient'altro, però oggi c'è bisogno di cambiare qualcosa. Infatti parteciperemo a un'altra gara prima del Reds GP, probabilmente sullo stesso circuito, dove andrò a provare, oltre che naturalmente il salvaservo in alluminio, che quella non è una prova ma è una sicurezza, voglio andare a effettuare ulteriori prove sull'assetto e voglio andare a provare anche gli optional che riguardano le barre stabilizzatrici, barre su cuscinetti a sfera. Questo perché? Perché la classica barra, regolandola in maniera corretta, e vi ricordo vi ho fatto vedere tanti video, vedete, ha questa libertà e ha una sua reattività, ma con una barra a cuscinetti, anche sentito dire da altri piloti per quanto riguarda la VRC, abbiamo una regolazione più precisa durante tutta la fase di gara, ma anche durante tutta l'escursione dell'ammortizzatore. Se solleviamo il modello da terra, la barra magari fa un po' più di fatica a essere libera. Quindi monterò questo come optional, salvaservo in alluminio e molla del salvaservo molto dura. Questo tipo di upgrade potevo anche montarlo subito perché è bello, non costa tanto e naturalmente dà anche la sua efficienza, però sinceramente ragazzi voglio conoscere a fondo questo modello sulla mia pelle, voglio vedere tutti i suoi limiti, gli eventuali problemi, gli eventuali accorgimenti, così da indicarvi quello che dovete acquistare insieme al modello per avere un modello oltre che molto performante, affidabile, e inoltre vorrò anche andarvi a spiegare, secondo il mio parere, qual è un buon setup base di partenza per girare sulla maggior parte di piste con la VRC SBX2. Passiamo ai lati positivi di tutto questo dispiacere di questa gara andata così. La Lettone, la qualità
di questo alettone qualcosa di imbarazzante. Io ogni volta ero abituato a finire una gara, trovare alettone storto e dico vabbè, ho cambiato mo che questo è perfetto. L'usura del modello è praticamente veramente minima, non ha un minimo di gioco su un bicchierino, su un semiasse. Me l'avevano detto, guarda che è veramente tosta, e lo sto verificando. Anche la qualità di tutte le parti metalliche per quanto riguarda torrette degli ammortizzatori e altro è veramente eccelsa. L'upgrade del sistema frenante ha funzionato alla grande, si sente anche lì tanta differenza. Voglio andare a effettuare ulteriori prove di setup, come vi dicevo, quindi molto probabilmente lavoreremo anche sui pesi del telaio. Avevo fatto una prova volante mettendo 20 grammi al posteriore, che però ragazzi con neanche 5 minuti di gara, ma cosa vuoi vedere? Non avevo fatto manco scaldare le gomme. Quindi sicuramente nel prossimo video spero di potervi già comunicare il setup di partenza secondo il mio parere, anche per quanto riguarda optional non costosi ma che fanno il loro. E prima di chiudere il video voglio fare un complimento, oltre che al modello anche al rezzino, perché ragazzi io sono partito con un motore che ho rodato in gara. Finita la gara, l'ho spento, l'ho pulito e l'ho riposto. L'ho ritirato fuori, riacceso, siamo andati in gara. Ancora il motore deve finire il suo rodaggio perché ha fatto a malapena 2,5 litri di carburante. Non mi sono preoccupato dei pieghi. Non mi sono preoccupato di fare un giro in più in qualifica per fare qualcosa, zero problemi. Dopo 7 minuti abbondanti avevamo una quantità nel serbatoio di carburante veramente notevole, ci garantiva di fare oltre 8 minuti. Motore regolarissimo, peccato per la spenta in partenza, ma quello può succedere perché basta riempire il serbatoio fino all'orlo. Quando lo vai a chiudere il tappo crea una pressione maggiore che può fare ingolfare il motore. Federico, ricordati di questa cosa, mi raccomando, la prossima volta te taglio le gambe. E adesso, visto che il modello è un po' sporco, dobbiamo fare questi lavori, ma a breve riandremo in pista. I differenziali hanno 5 minuti, gli ammortizzatori pure, e forse qui però cambieremo l'olio. Volete sapere cosa faccio ragazzi? Io gli do una pulita al volo, cambio queste parti e poi vi mostro il lavoro finito. Ci salutiamo e ci vediamo alla prossima gara. Però guardatelo perché voglio far vedere l'upgrade come sono belli e come funzionano. Adesso una botta veloce con l'RC Magic Cleaner. Che profuma, mamma mia quanto profuma, una spennellata, una soffiata e ecco che è fatta la nostra VRC. Vabbè, adesso mi metto a sede, ci vediamo fra qualche istante per voi, per me qualche decina di minuti. Ben rifatti e siamo pronti per la prossima gara. La mia VRC ha richiesto più di qualche ora perché ci abbiamo voluto ragionare, abbiamo visto i video della gara e abbiamo detto vabbè, interveniamo sul setup, ma non tanto. Abbiamo lavorato sugli ammortizzatori cambiando i pompanti, passando a quelli più classici 1,2 per 8 fori all'anteriore e 1,3 per 8 fori al posteriore, olio 5,50 per tutti e 4 gli ammortizzatori, upgrade montati, quindi salvaservo in alluminio, barre stabilizzatrici su cuscinetti e per finire ho voluto montare anche i pesi, 25 grammi al posteriore e 15 grammi all'anteriore. E ultima prova che voglio andare a fare è cambiare tipo di gomma, più che tipo marchio. Matrix, partirò con le Stardust mescola media e vediamo come si comporta. Mi raccomando, non perdetevi i prossimi video e iscrivetevi al canale. È arrivato il momento di accendere il mio Rez, vedere se funziona tutto correttamente e domani si scende in pista. Ciao!